Questa è una barriera a mare. Noi siamo sulla sfoce del fiume Brian, in cui noi riusciamo in primis con queste barriere a far sì che le mareggiate non ci entrino e comunque fermare l'acqua dolce e riuscire a fare un invaso e garantire l'acqua dolce a tutto il territorio del San Donatese. Chiaro che questa, come in tutte le altre zone costiere del nostro litorale veneto, è un'opera che va in più direzioni, sia nella salvaguardia di quella che è la sicurezza, ma anche nella gestione di quella che è la risalita del cuneo salino, che sappiamo essere una minaccia per il territorio agricolo. Un'opera da 2.100.000 euro, fondi Vaia, ma vorrei ricordare che quest'opera peraltro dà risposta a circa una bonifica di circa 31.000 ettari e soprattutto da un lato il cuneo salino e dall'altro funziona anche come diga in momenti di siccità, perché utilizzando queste porte vinciane e questo sbarramento si fa in modo che il livello di acqua salga, acqua dolce, e vada ovviamente a permeare per osmosi in tutti quelli che sono i canali di irrigazione. Sì, questo territorio è un territorio completamente artificiale, creato all'inizio, prima del fine dell'Ottocento, ma poi nella gran parte nella prima metà degli anni 50. È la più grande trasformazione paesaggistica che si sia avuta nel Novecento, cioè quella delle bonifiche.